Sono Dominic Morgan. Il vice console generale aspetta la mia chiamata. Ho qui il fuggitivo Massimo Ruggero. Il mondo è cambiato. Da un tempo di certezze. Da un tempo in cui non ce ne sono più. Hai di nuovo le mani sporche di sangue. Io lo so che tu ti fai schifo Massimo. Fin dove sei disposto ad arrivare? È una recita, vero? Tra noi due intendo. Ho fatto la mia mossa. Adesso fa la tua. Ho fatto la mia mossa.